Il Summer Jamboree, festival internazionale della musica e della cultura americana degli anni 40 e 50, si svolgerà a Senigallia, in provincia di Ancona, dal 3 all'11 agosto. Come ogni anno sarà un'occasione per immergersi in una realtà vecchia di oltre 60 anni, ma quanto mai viva e vegeta. Abbigliamento, accessori, musica e automobili per dieci giorni, Senigallia, la perla dell'Adriatico, si trasforma in punto di ritrovo per gli appassionati della cultura a stelle e strisce, che arrivano ogni anno da tutta Europa. Ascoltiamo la voce del direttore artistico del Festival, Angelo Di Liberto, alcune anticipazioni e novità della manifestazione. Allora, 14esima edizione, già insomma 14esima di Ladice Lunga, quest'anno ancora di più coinvolgimento, abbiamo visto qui in conferenza stampa anche della Regione, che è usciuta con un bellissimo spot dedicato al territorio e al Summer Giamborì, ovviamente. È veramente un trofeo per noi questo, proprio un bel riconoscimento. Il Sindaco, tra l'altro, l'ha annunciato con orgoglio come la manifestazione più importante della Regione Marche, è un'altra bellissima medaglia da tenere con noi. Quest'anno, appunto, 14esima edizione, il format più o meno si ripete, nel senso che ci sono sempre delle novità, quindi nuovi artisti, anche nuove location quest'anno. Una festa per appassionati, ma non solo, perché al Summer Giamborì ce n'è veramente per tutti i gusti. I generi che toccheremo, come sempre, saranno lo swing, il rock'n'roll, il do-up, il jive, comunque in generale tutti i generi musicali degli anni 40 e 50. Non dimentichiamo che il claim del Summer Giamborì rimane sempre quello, ovvero la musica, la cultura dell'America degli anni 40 e 50, e quello sarà sicuramente anche quest'anno. Da non dimenticare i nove punti musica distribuiti per tutta la città e per tutti i giorni del festival, la festa huaiana in spiaggia, la magia del burlesque al Mamma Mia, lo spettacolo nel borgo di Corinaldo e molto altro ancora. Il Summer Giamborì è anche su internet all'indirizzo www.summergiamborì.com e su Facebook basta digitare Summer Giamborì e cliccare sulla pagina ufficiale. Te avrei conosciuto da sicuro così.